quando pensieri scuri vagano nella mente immagina di lasciarli naufragare nell'onda del mare quando scendono lacrime ogni goccia è una stella e dentro una bolla esplori nella bellezza del volo le cime dei monti dove la neve eterna baciata dal sole brilla immobile senza sciogliere l'incantesimo immagina dal vento solare essere rapita e avvolta nei luminosi colori dell'aurora boreale tutto può succedere basta immaginare